Io Gabriella accorgo te Filippo come mio sposo, con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Gabriella ricevi questa nera, segno dell'amore e della mia fiducia, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Oriol Jungle Grazie a tutti. Grazie a tutti.